e questa è stupida è una cagata è una cagata non c'è migliorio che sposta c'è migliorio che sposta ma che c'è che stai facendo ma come l'unico rischiava di muovere quasi c'era tutto il pulo tutto il pulo chiudi la porta fai un rilogio te, ciao ti farlo qua qua devi buttare fuori il pulo no là non crede che più niente freddo qua devi buttare fuori si va fuori il pulo da provarla non riesco a prenderla da quattro prenderla più alta cazzo c'è anche la piatta che ti brutterà ah non riesci eh ma non riesci a chiuderla abbastanza si prendono dentro cazzo tutte e due anche qua eh anche quella perchè ti sei fermato così? è girato sotto eh oh no ti sei proprio tracciato ma va che fuori? non voglio perché era quello? ma perché era quello? si no ecco, sono fuori qui solo fuori qui è tutta cosa è tutta la porta andiamo a portare la porta andiamo a portare la porta carina dai per scaldarsi va bene si si fatti veniamo su a testo Sì, è un tonico! Molto conto! Sì, devi andare su alto per chiudere giusto questa. Ha fatto da dio qua, cazzo si incarpella là. Devi fare giusto là, devi alzarti là per poi stringerla. Lui è fatta bene qua sotto. Se riesci a farlo saltare è perfetto, se lo faccio qua. Putta qua in fuoco Luca, puttalo fuoco. Lui è lì da dio. Tenuta! Però, complimenti cazzo! Qui c'è l'attenuto della madonna, si vede? Bravo! E' sempre la faccia! No no! Arrivi qua! A guardarla! Arrivi qua! E' perché poi è a costa andare là eh! E le radici? E le radici? Le radici non le avete eh! Andiamo su al sole, va! Cazzo che ci sta congelando! Vai che me l'ho ghiacciato qua! Ho idea anch'io eh! Ho idea anch'io! Me l'ho ghiacciato qua che su eh! Cioè ti dà l'impressione che c'è il sole ma... C'è il sole ma hai ghiacciato eh! Devi aspettare un attimino! Simpatica eh! Ahahahah! Guarda! Guarda! Spesi non ti forche qua ti forcherà! Erivi sbagliato là! E' stretto va! Più c'è l'arco poi la devi chiedere! Ma se vado a riuscire! E' vero! E' vero! E' vero! Adesso vediamo qua! Ha girato! Si! Non fa di po' capito! Può fare il giorino cattivo va! Opa! Uno! Dio! Pia l'arco! Eeeh! Chi è quello lì? Dio che stai cio là! E' lì che fa un po' paura dentro tu no? No va! No basta che chiudi! Dio che po' capito! Dio che fa un po' paura dentro tu non è ancora qua! Primo qua! Primo qua! Primo qua!